crolla ogni parete stuccata viva d'anima protrattile in vuoto abbraccio spergiurato l'intenso cristallizzato si fa marmorea contro natura statua di cera bianca che annida corpo custodendo spirito versatile di amarantino riflesso in unici occhi sordi in vita a cuore aria in seme sotterraneo in ascesa da fredda rugiata verso caldo inno squarciando tempo inannuvolati versi salvifici gioia ripiegata smuove sentiero roseo corale ove ala suave frene in spinta di dorata luce che placa